La legge sopra tutti. Questo è il nocciolo ribadito dalla consulta. E risultano inquietanti i richiami alla passata immunità parlamentare, istituto nato come riconoscimento di responsabilità per atti ed espressioni attinenti le funzioni parlamentari, in seguito marchianamente stravolto. A noi calabresi, anzi, dovrebbero riconoscere il diritto ad azionare la class action, addirittura per le scelte politiche dei nostri governanti, che, con pazienza certosina, ci hanno fatto scendere tanto in basso da offrirci agli indecenti istinti parolai di venditti, di cui non comprendo la molla irridente, ma che ci ha sparato sul muso una sensazione che da soli noi spesso avvertiamo con rabbia. Sono sicuro, nell'immediato ascolteremo molti trovatori che canteranno la nostra nobiltà, ma poi, a lungo andare, non ci sarà nessuno che ci farà recuperare l'orgoglio di essere calabresi. Rifluiremo rassegnati a gregge, stanche pecore a rumiriglio, asservite a pastori e cani, preoccupati unicamente della nostra mungitura e della nostra altrettanto importante tosatura. E ho i usi non manco l'anusi.